Non è che faccio per i miei pensieri, per le mie emozioni, per i sentimenti, per i desideri. Vorrei essere qui, Gesù, con te. E credo, Gesù, nella tua presenza, credo nella tua promessa. Nelle tue parole, io sono con voi in tutti i giorni, fino a mattina dell'anno. E mi rivolgo a te, Dice Maria, che ci ha detto, cari figli, quando adorate il mio figlio, io sono con voi. Prega con noi e con noi, Maria. Io credo, amore nostro, che tu vedi come hai visto alle nozze di canna, quello che manca. Perché il tuo sguardo è il cuore, la terra, la rete. Vedi anche tutto quello che manca da noi. Tutto quello di cui abbiamo bisogno. Intercedi per ogni cuore presso tuo Dio. Cari figli, vorrei trattare la sua via della conversione come ha portato, mia figlia. Dio, portaci tu, Maria, con il tuo cuore pieno di grazie. Con il tuo cuore pieno di amore. Con il tuo cuore immaginato. Con il tuo cuore, che sente dolore, per ognuno che è lontano a te. Portaci al tuo figlio, è nostro Signore Gesù. Signore Gesù, io non potrò mai capire con la mia testa, con il mio cervello. Con il tuo cuore, con la mia logica, come un Dio impotente, può diventare un piccolo pezzo di pane. Questo non c'entra nella nostra logica. Ma questa è la logica, tua logica dell'amore. Dell'amore che si allienta fino alla morte di croce. Che si allienta fino a diventare un pane. Questo è l'amore che non pensa insieme agli altri. Perdonami, Gesù, ogni mio egoismo. Perdonami, Gesù, quanto guardavo i miei interessi e non gli interessi degli altri. Perdonami, Gesù, ogni mio orgoglio. E dammi la grazia di non aver paura di essere unile, sincera. Di non aver paura di essere davanti a te, così come sono. Perché davanti a te non solo non posso nascondere, non devo nascondere. Perché, come dice l'angelo, tutto di su, usciva con una forza e guarivano tutti. Tutti i gambe che lo toccavano, guarivano con le loro capite. Tutti i gambe che lo toccavano, guarivano con le loro capite. Gesù, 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 Gesù. Amen. Adorate mio figlio. Adorate mio figlio. Adorate mio, Gesù. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.